Un po' come il video della tizia in bici Ce l'hai presente? Sì Dov'è tuo amore, dov'è tuo? E oramai era giù in valle Ma è che ti ho detto di mettere i piedi verso la montagna Ma dall'altra parte E ormai Breve sosta appena dopo il passo della cisa Per cambiare l'acqua al merlo La merla no Beh potreste andarla dietro Al massimo c'è il contadino C'è la recinzione Appunto la scavalchi No ma Finchè non sto morendo no Ok E beh Luna si sta lamentando Perché ha mal al culo No mi brucia proprio Lo sfregamento dei tessuti sintetici Il problema è la sella Cioè il problema è la tostatura Perché la sella si potrebbe anche imbottire Ma poi non ci tocchi più Eh sì Dai ho appena aggiornato il navigatore Tra 5 ore e 20 siamo in hotel Se non facciamo troppe soste 5 ore e 20? Sì Wow Poi magari Maps fa gli scherzi come prima Non lo so Vediamo Adesso dice che ci vuole 1 ore e 25 Ad arrivare al prossimo passo Magari è uno scherzo Io non lo so Vediamo Va bene Vopro? È acceso Sì è tutto acceso Bene dopo questa pausa Per dare sollievo alle natiche di Luna Possiamo riprendere Probabilmente prima o ci avevo delle Non so Non mi ha mai fatto male così tanto Eri più allenata E ho capito Vabbè Comunque adesso riprendiamo la marcia In direzione Pontremoli Che è in provincia di Luna Non lo so Massa Carrara Massa Carrara Magari ne so Ci stava la Friskies Sì Sì comunque Non mangio un c***o Non ho voglia di torli a parecchio Metterli a parecchio Quando arrivo a un hotel Semmai mangio Un pacchetto di cracker Così proprio per rovinarti la cena Ma se arriviamo alle 7 Arriviamo a cena Abbiamo cena Alle 9 e mezza Allora che ci portano a mangiare Sarà alle 10 Tu sei molto ottimista Che arriviamo a un hotel alle 7 Bene fans Finalmente mancano solo 500 metri All'hotel Che ha scelto Luna Speriamo sia bello Vabbè È stato Come da chiare indicazioni C'è Non il top Però vabbè Considerando che Ci andiamo a dormire E basta Domani mattina ce ne andiamo Sono le 8 Tu mi hai dato 5 ore e mezza Eh ma ti devi anche fermare A fare benzina A far riposare il culo A cambiare le batterie E che ore sono? Le 2 Sono le 2 Manca 5 ore Sono le 2 7 e mezza Forse era meglio Prenontare alle 10 Il ristorante Ma se c'è ancora posto Credo di poter fare Modifica per montazione Beh non credo che di domenica sera Alle 10 ci sia il pianone A Pistoia poi Sì beh infatti Saranno tutti giù al mare Comunque è molto sicuro Questo canale a bordo strada Sì è bellissimo Proprio un toccasana Per la sicurezza Sì beh non che dall'altra parte Sia meglio Metti due ruote Appena appena più in là Se ne è burrone Un po' come il video Della tizia in bici Ce l'hai presente? Sì Dov'è tuo amore Dov'è tuo? E oramai era giù in valle Ma è che ti ho detto Di mettere i piedi Verso la montagna Ma dall'altra parte Eh ormai Comunque è risalita 31 la temperatura Comunque mancano 66 chilometri Il prossimo passo Mi puoi lasciare Con il dubbio L'incertezza Per favore Che se no Mi viene da morire Eh però Che motociclista Sei Ma perché Se fanno C'è Su strade Che fanno cagare Ma non è vero Le strade Non sono brutte Eh vabbè Ok Ma c'è Sempre stesso paesaggio Vedo sempre Alberi Alberi Cosa vedi un albero? Cosa vedi un albero? Un altro? Un albero? Amore mio I paesaggi così Cioè Vai sulle alpi Francesi Svizzere Italiane Se no Il resto Dell'Italia Vai sul lungomare Se no Boschi Alberi Boschi Alberi E boschi di alberi Ah la strada Non è male Invece Divertente Ci sta Comunque la visiera trasparente È fatto bene a prenderla Anche perché Se no Stasera Come cacchio Ci vado al ristorante È vero Quello sì Oh non mi hai ancora detto Le gomme nuove Come ti sembrano Ma Normali Normali? Sì Non sento un grande entusiasmo Eh vabbè Hai fatto queste grandi curve Cioè Quando ho frenato Hanno frenato Ah perché ormai Quello è il tuo standard Di riferimento Sì Cioè se frena E frena Allora sono delle belle gomme Perché forse Non tutti sanno che Luna Colombo Quest'inverno Ha giocato agli autoscontri E purtroppo sì Allora Spezza una lancia A tuo favore Effettivamente Quelle gomme Che ci avevi su Cioè Erano pericolose Sarebbero state Da cambiare prima Però ci avevano ancora Un botto di battistrada Cioè Era proprio la mescola Che non andava bene Cioè Erano gomme invernali Praticamente Battistrada nuovo 90% Però non so Che mescola fosse E non teneva niente Cioè Me ne sono accorto anche io Facevi le rotonde Con un po' di umidino E andava dritta E comunque è successo che Ha dovuto frenare Di colpo E non ha frenato Niente La macchina non ha frenato È andata come sui pattini Come le saponette Niente di grave eh Però adesso Il suo nuovo benchmark Di riferimento è Vabbè ma frenano Queste gomme Per dire se delle gomme Sono buone o no Se frenano Vanno bene Comunque tutte quelle Macchine capottate Vero che qua erano In provincia di Parma Eh Però C'è una pagina Facebook Che si chiama Capottarsi in macchina A Piacenza Wow Perché pare che ai piacentini Piaccia proprio Capottarsi in macchina Wow Che bello sport Infatti Infatti ne stavo parlando Con il mio collega Che è di Piacenza Ha confermato E anche lui Cioè Lui segue la pagina Proprio A me è comparsa A caso in bacheca Invece lui la segue Perché è di Piacenza E quindi segue Capottarsi in macchina A Piacenza Che figo Cioè ma tipo Ogni settimana Qualcuno si capotta Ma che pro Vabbè sbaglio Cioè fanno incidenti Ma mentre fanno incidenti Si capottano Rimangono sul tetto Ah wow Ci vuole dell'abilità Capottarsi Amica è così semplice Occhio scatola Comunque anche se siamo nel bosco Ci sono 32 gradi Fa un caldo Della madonna Ci sentono tutti Oh abbiamo cambiato provincia La Spezia Quindi adesso siamo più A verso il mare Siamo in Liguria Ti chiederai se vuoi andare Un po' davanti tu Ma sei pericolosa Sì sì No no Sto davanti te Ma alla fine il cartello Che ho scritto Fallo snodabile L'hai visto? Sì sì Quello l'ho visto Era stupendo E prima ce n'era uno Che ho scritto Red Bull Ti mette le ali Sotto al cervo Flashback Su quell'altro cartello Arriva una moto Hanno scritto Fallo snodabile Ma che cazzo End of flashback Madonna che vento caldo Sì veramente È una merda Meglio così Che il diluvio Sì beh ok Però Occhio Frena Attenzione Controllo elettronico Della velocità Lo sai che in Liguria Gli piace far cassa Sì sì Adesso tutti i Liguri Mi insulteranno 20 Ah guardalo qua 20 20 Ma no va bene Non puoi passare a 20 50 Ma non è che vento caldo Sì Cioè Troppo Alve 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 Oh ospedale civile Guarda qua Stai cadendo pezzi Figa È una struttura di altri tempi Ma pensa se c'era un ospedale In un posto così remoto Poi già che ci scrivessero civile Vuol dire che era per distinguerlo Da quello militare Quindi vuol dire che risalirà tipo O alla prima o alla seconda guerra mondiale Penso più alla prima Però la prima guerra mondiale Qua non l'hanno combattuta Salve Ciao fans Abbiamo appena fatto il passo della Cisa Pensavo peggio l'asfalto Invece dai A parte qualche punto con delle frane Ci stava Ciao